Oggi vorrei parlarvi delle pastiglie freno TRV. Michele, che ne pensi? Beh, trattare di prodotti di qualità è sempre una buona idea. Ma infatti, le pastiglie freno TRV con l'innovativo rivestimento Kotec, abbinato ai dischi freno TRV, assicurano ottime prestazioni fin dalla prima frenata, riducendo la distanza di arresto sino a 7 metri e aumentando così la sicurezza e il comfort di guida. E lo sapevi che TRV fa parte di ZF Aftermarket? Ma certo! E comprende, oltre alle pastiglie, una gamma completa di ricambi freni, fra cui dischi, tambure ganasce, pompe e cilindretti, tubi e liquido freni. Chiedi al tuo Meccanico.pro, ti aspetti in officina, metterci alla prova conviene.